Ciao a tutti, allora io sono Fede. Un giorno con Giorgia abbiamo studiato un metodo molto particolare per fare lo slime. Chi non ha né liquido per lentine né bicarbonato può usare il detersivo. Noi abbiamo questo, ma se non avete questo potete anche prenderne altro. Intanto la colla si versa, quindi iniziamo a versare la colla. Ok. Ora andiamo a versare una goccia di detersivo. Sto versando alta, ragazzi, perché mi piace questo colore, vedete? Aspettate, ragazzi, aspettate, io mi sto affezionando qua la. Andate a prendere il tappino, non ne versate molto, sennò poi sprecate il detersivo della madre. Allora, il detersivo della madre non lo dovete rubare, perché se lo rubate poi si arrabbia la mamma e ci viene a dire a noi: ma che avete fatto, fantastiche sorelle? Avete fatto rubare il detersivo a mio figlio, guardate qua, questo è lo slime. E andiamo, ragazzi, non ditemi le colle miste, però in pratica non è che le ho versate, non è che le ho versate prima, no, senza di voi non faccio niente, naturalmente, senza Giorgia faccio tutto. E andiamo a mescolare, vediamo se questa ricetta funziona. Guardate, ragazzi, sempre il mio momento preferito, mescolare. Ma mi stavo chiedendo, questo funziona? Questo detersivo è per vestiti, che quello per vestiti serve. Ma sbrighiamoci. Si sta formando. Si forma. Si è formato, quindi questo esperimento si è formato. Guardate, è bellissimo. Non ve lo faccio vedere perché il colore è brutto, quindi non ve lo faccio vedere. In realtà è bello duro, a mescolare è duro, il problema è che non si allunga, quindi io non voglio rischiare di fare le mani là, sapete, sporcarsi le mani. E comunque qua sta una mia aiutante, Valentina, perché è nostra madre, e ora Giorgia non sta un po' a letto perché ha un po' di febbre. E quindi quella ha detto no, per dire no, ancora non me lo ricordare. E quindi sto con lei, mi serve un aiutante. E noi ci vediamo domani con una nuovissima avventura. Ciao! E iscrivetevi!